Attento! Non toccare le ali sbagliate. È Lucifero che finge, le sue ali tinge. Rose, dorate, sconvolge nei progetti, infami, astratti i nostri filmati. Che poi sembrano buoni, poi senza perdoni. Ci buttano dentro il suo distretto. Sei stato fregato, è logico il fatto. Bella attesa, oggi distesa nei suoi labirinti. Quando esci, poi, entri. Senza fatica la sua coda implica. Il filo sparso, distorto, per creare il suo orto. I frutti malvagi poi splendono i raggi. Che poi ci ubriacano i nostri cuori. Siamo quasi felici, senza radici. Ormai putrefatte nei suoi regni matti. Senza trasparenze che le sue lenze, un po' più in là, li rivelerà. Tristi destini per fornir carini, angoli remoti, ritoccati, storti. Stralunano chimerico nel suo regno diabolico. Ammaglianti continenti bui con ragni, scemenze, atroci sofferenze che vestono chic. Tardivo negretto, non ti dà rispetto. Perso nel suo tocco, magico distacco, di luce e pace. Giusto? Non ti piace? Questo farabutto ha rubato tutto. giusto? Si chkee?